Roma, siamo le statue bianche senza abbraccio. Nell'epoca pandemica totale, per legge l'abbracciare si è dismesso. Sirene blu ti tingono la faccia. L'urlo che penetrando strappa l'aria è una fiasca d'inchiostro che si rompe. Il demone è un megafono stonato che invoca amplificato al mondo tutto la solitudine come salvezza. Roma senza Dio è ora tomba di Cristo Redentore senza croce nel mentre che si appannano gli occhiali. Sopra la maschaina chirurgica osservi la paura come piombo ad allagare liquido gli anfratti. Finché sorge la stella del mattino come un vecchio lampione che si accende. Radice della stirpe del re David per dissetare le genti di Red Bull.